Il campionato è ancora lungo e c'è modo di rimediare un brutto colpo, ma la fiducia di chi è in forma sarà difficilmente frenata. Amici appassionati di calcio, ciao da Salvo Gerazzi, siamo live dal Giovanni Bruzzoleri di Favara, provincia di Agrigento e Castrum Favara Scapatese, 14ª giornata del girone I di Serie D. Calcio da fuori, Favara con il tentativo di Calogero La Piana. Squadra ospite che adesso subisce questo calcio di punizione battuto dalla Favara verso la porta. Si distende Becchi. Pallone profondo. Altra sponda di testa. Alzata per il destro al volo. Respinto da Suglia. L'occasione per Neia. Insomma, cross in mezzo, sponda, destro verso il secondo palo, opportunità per Palmieri, passaggio verso il centro, Esposito, libera, 1-2, Esposito allarga, c'è Ciam sterzata, mancino di Ciam, il gol della Scafatese che si porta avanti con Ciam 1-0 dei Campani, il gol, il primo in carriera in Serie D per Ciam. Aliperta scuffia, il pallone rimane lì, Markic ma in fuorigioco. Ciam, posizione regolare, passaggio sotto le gambe, rimpallo vincente, altro mancino, deviato fuori. Giocate veloci del Favara, Camilleri in profondità, pallone per avanzato, e c'è la rete del Favara, annullata per fuorigioco. Neia scarica su Palmieri e poi rivoleva il compagno Romero, c'è il varco avanzato, può andare ancora avanzato, calcia da posizione defilata, è ancora del Favara, il possesso, nuovo cross, Romero ad infilarsi, parte Neia, secondo palo, colpo di testa di Albadoro, si è abbassato un attimo Palermo, La Piana prova il colpo di prima, poi ce la fa comunque, pallone in verticale per avanzato e Sebecchi la prende il portiere della Scafatese. La Piana, Un minuto di recupero. Romero si muove, La Piana è abbastanza libero, potrebbe anche calciare, tira La Piana, largo, ancora La Piana, trova il cross, tutto su Markic, doppio controllo, avanzato il tiro, l'arbitro va a guardare in mezzo, colpo di testa di avanzato che non c'è, va Aliperta in mezzo, Markic, colpo di testa all'indietro, scuffia. Va a prendersi nel giallo con Markic, c'è l'espulsione. Allora Scafatesi in 10. Favara che ha poco più di 5 minuti più recupero a disposizione. Demin da fuori. Colpo di testa di Puccio. Pallone arriva dall'altro lato. Nuovo traversone, secondo palo. L'anticipo decisivo nei confronti di Vaccaro, cross di La Piana. Ma c'è il triplice fischio ufficiale. La vittoria della Scafatese sul campo del Favara 1-0.